Ben ritrovati ragazzi in questo nuovo video backstage. Oggi andiamo a utilizzare Megmod XL, eccolo qui, questa testa in silicone che non fa miracoli ma è un modificatore molto utile, e andiamo a utilizzare un flash molto potente che ti ho parlato esattamente di lui nell'ultimo quadrimestre del 2024. Quindi se vuoi maggiori informazioni di questo flash a batterie vai proprio a recuperare il video, e anzi vai a recuperare anche il video dello Z2, perché andiamo a utilizzare anche questo speedlight come backlight. Quindi oggi non ho nulla da aggiungere, ok, per quanto riguarda come mi sono trovato, perché ribadisco quello che ho detto proprio nei video dedicati. Però c'è una cosa molto importante che ti volevo dire per quanto riguarda questo modificatore, che anche in questo caso trovi un video nel mio canale. È un modificatore magnetico, ci sono tantissimi accessori, si può allargare, che si può attaccare anche con l'attacco Godos Mount, non solamente Bowers Mount, è tutto magnetico. Però quello che ti volevo dire proprio nel video di oggi, che alcuni di voi magari si sono già accorti, ma lo vedrai soprattutto nella seconda parte, io non vado mai a puntare direttamente la luce con questo modificatore direttamente nella modella. Vado praticamente a utilizzare proprio la luce laterale, quella che praticamente esce da questa parte. Ovviamente c'è una dispersione, perché quella che va via dritta ovviamente se ne va, anche quella che praticamente viene dalla mia parte, ma quella che riesco a ottenere proprio da questa parte è più che sufficiente per illuminare come voglio io, anche a una potenza decisamente molto bassa, la modella.
naturalmente ragazzi nulla vi vieta di utilizzare questo modificatore con un normale illuminatore a luce continua, operazione che faccio molto spesso proprio per illuminare i video che ti porto qui nel mio canale. Come ti dicevo, lui arriva con l'attacco Westbound, ma quasi sicuramente, come vi ho detto, avete anche la possibilità proprio dal produttore Megmod di avere attacchi proprietari di altre aziende. Dico questo perché alcuni illuminatori hanno l'attacco un po' particolare, allora in questo caso ti consiglio di prendere proprio l'adattatore che vende proprio l'azienda che ti ha venduto l'illuminatore Westmount, cosa che praticamente fanno tutti, quindi potrai utilizzare questo modificatore su qualsiasi illuminatore. Come ti dicevo, io vado a utilizzare questo modificatore sì qualche volta quando vado a utilizzare di flash, soprattutto quando ho bisogno di portabilità, quando c'è molto vento, ma ultimamente da quando lo possiedo lo uso proprio per illuminare i miei video quando vado a registrare nel piccolo studio che ho qui. Praticamente io non ho la possibilità di avere uno studio dedicato alle registrazioni video, quindi non ho neppure la voglia, il tempo materiale proprio per allestire un set particolare con molte luci come fanno molti youtuber. Quindi cosa faccio? Praticamente utilizzo un normale illuminatore, non ha importanza quale, poi dipende ovviamente da quanto è grande la stanza, ma una stanza normale di solito va bene anche una normale luce da 60 watt. E cosa faccio? Praticamente uso lo stativo. In questo caso non guardare i riflessi che ho sugli occhiali perché ovviamente ho proprio la luce all'altezza proprio dei miei occhi, quindi è una cosa inevitabile da non avere, è giusto per farti vedere quello che potresti fare. E quindi cosa faccio io? Proprio alle spalle della fotocamera lo vado ad alzare, al massimo lo tengo a 1 metro di distanza proprio dal soffitto, pareti bianche che vanno decisamente a rendere la luce più morbida. Già di suo con questo cappello di silicone la luce viene molto ammorbidita, più le pareti bianche, praticamente il rimbalzo è decisamente molto consigliato per avere una luce più diffusa. Diciamo che se hai un colore particolare nella tua stanza andrà ad assorbire di più la luce, quindi ti va a mangiare qualche stop, comunque vai a aumentare un po' di più la potenza, ok? E ti garantisco che anche le luci che avrai in questo tuo setup, le ombre che si formano alle tue spalle, soprattutto se sei vicino allo sfondo, sono decisamente molto morbide. Ovviamente la soluzione migliore è quella di utilizzare dei modificatori puntati su di te, ma l'operazione che ti vado a consigliare io per fare una cosa veloce è questo, ok ragazzi? Poi per quanto riguarda l'utilizzo in fotografia flash, ci sono molti fotografi che lo vanno a utilizzare. Se vai a vedere proprio alcuni fotografi americani, anche cinesi ho visto, vanno a utilizzare soprattutto il riflettore con questo cappello di silicone, lo tengono molto più lontano, e quando parlo di lontano parliamo di 10 metri, lo alzano proprio anche lo stativo al massimo, puntato ovviamente verso i modelli, di solito sono degli sposi, e quasi sicuramente vanno a utilizzare anche 2 flash giusto per avere una luce di riempimento, perché dovete sempre considerare che utilizzando questo tipo di modificatore dovete imparare a gestire di più la luce, soprattutto se volete una luce più gradevole, soprattutto quando parliamo di ombre sotto il mento, sul naso, quindi è sempre consigliato di avere anche 2 luci. Io personalmente, quando vado ad utilizzare una luce sola flash con questo modificatore, e ve ne siete accorti proprio anche da questo backstage, non vado ad alzarlo troppo proprio per non avere queste ombre troppo dure, lo tengo proprio all'altezza più o meno del viso della modella e lo vado a tenere quasi centralmente, perché se lo vado a mettere proprio di lato l'ombra che si crea proprio sul naso è decisamente troppo netta, ok ragazzi? Comunque se avete domande vi aspetto qui sotto nei commenti. Dunque ragazzi, fasi conclusive di questo video backstage, c'è ancora una cosa che ti devo dire di questo Neewer Q4, una cosa abbastanza personale ma magari potrebbe interessare anche a te. Però prima di dirti qual è questa cosa ti invito come al solito a lasciare un like al video, è molto importante per il sottoscritto proprio per portare questi contenuti. Credimi, sono decisamente complicati per quanto riguarda il montaggio dei video e soprattutto la registrazione, quindi occupa decisamente uno spazio della mia giornata decisamente importante, quindi dal momento che questo è un canale totalmente gratuito, l'unica cosa che ti chiedo è di lasciare un like.
E poi, come al solito, se hai domande ti aspetto qui sotto nei commenti, che io quasi sicuramente ti andrò a rispondere. Quindi, detto questo, per concludere, U4 flash da 400 watt, praticamente te l'ho già detto nella recensione, è praticamente la copia della D400, cambia solo il design. Per quanto riguarda poi questo ultimo aspetto, è una cosa che va a gusti, può piacere o non piacere, personalmente non cambia nulla. L'unica cosa che praticamente non mi piace è che faccio fatica a trovare un posto nel mio zaino principale. Perché dico principale? Perché io personalmente mi muovo solamente con lo zaino dove ho tutta la mia attrezzatura, flash compresi, e una borsa dove tengo stativi e modificatori, quindi 2 borse. Qui sono obbligato ad avere una borsa in più, borsa che troviamo già in dotazione perché non la devi acquistare, ok? Tra l'altro è anche una borsa rigida, quindi forse è solo questione di abitudine, quindi valuta te. Personalmente mi sarebbe piaciuta una forma decisamente diversa, però per quanto riguarda tutti gli altri aspetti, soprattutto per quanto riguarda la potenza di questo flash, ripeto, un flash molto potente, una batteria al litio che ti dà un'autonomia decisamente importante, quindi un flash economico perché costa al di sotto dei 500 euro, alle volte lo trovi anche in offerta a 3,99, quindi se hai pazienza puoi anche cercare l'offerta, ma l'offerta la troverai non su Amazon ma sul sito di Newark, che per te non cambia nulla, cambia solo i tempi di attesa che si vanno ad allungare di qualche giorno. Poi per quanto riguarda la garanzia, praticamente la stessa che hai su Amazon, perché Newark in questo caso è un'azienda molto seria. Ok ragazzi, quindi chiudo qua questo video. Se avete domande come al solito vi aspetto qui sotto nei commenti e ti do appuntamento la prossima settimana con un nuovo video.